Guardate come li dà, Quando li vedete così, i bastoncini, guardate qua che roba, c'è il filetto vero. Oggi facciamo dei bastoncini di pesce, quelli che tutti i bambini desiderano, anche i grandi, però li facciamo in casa e li facciamo veramente buoni. Parola de Max. Vai, iniziamo subito, ingredienti. Nasello, no merluzzo, nasello, perché sopra ci sgridano, non si chiama merluzzo, si chiama nasello. Poi pancarré, il bianco, solo il bianco, farina, un po' di acqua, quella del rubinetto, e un olio di girasoli a friggerlo. Siete pronti? Iniziamo subito dalla cosa importante. Dobbiamo fare la panatura e la panatura deve essere fatta con questo. Faremo un panco così, faremo un panco fatto in casa. Come? E adesso vi faccio vedere. Il panko che cos'è? Sono dei fiocchi di pane, che quelli che di origine giapponese, poi li fanno i coreani, fanno i cinesi, lo fanno tutti, però sono di origine giapponese, che rende croccante questa panatura perché sono belli, grossi, buoni. Quindi però si fa col pane bianco. Il pane in cassetta è perfetto, quindi lo faccio a pezzettini, così aiutiamo anche il cutter. Questo qua è un cutter, un mini cutter, per frullarlo come vogliamo noi. Non deve essere sottile, deve essere a fiocchettini. Ok? Siete pronti? Senti che cover che ha fatto Papic, vai. Vai. Questo è un pane col glutine, però pensate, amici che siete intolleranti al glutine, se voi comprate il pancarré, quello senza glutine, ve lo immaginate anche voi, potete godere veramente. Allora, colpetti, ok? Le bottarelle, a intervallo, Noi vogliamo dei fiocconi, della neve meravigliosa, di pane, vai. Dopo che mi avete fatto tante richieste, ma sto panco dove lo trovi a casa tua, perché devo fare da solo adesso. C'avrei bisogno di andare in giro da nessuna parte. Allora, ve lo faccio vedere, aspetta camera 1, così faccio vedere bene come viene. Prima fodero la teglia, così, fodero la carta alluminio, perché la carta a forno mi crea un po' di problema, però adesso ci sarà qualcuno che dirà è tossica. Siamo a 100 gradi, 120 gradi massimo, quindi sì, capisco che però ci state peggio, dai, nella vita. Guardate, vedete? Guardate che bello. Così. Allora, apriteli con le manine, fate così, li allargate il più possibile. Non è piccolo, non è grande, è quello che serve a noi. Adesso dobbiamo fargli perdere l'umidità. Il forno, ragazzi, lo dobbiamo mettere a 100-120 gradi, però non ce lo dimentichiamo, dobbiamo dargli una giratina ogni tanto con una spatoletta, quindi io ho messo a 120 per fargli prendere un po' la potenza. Poi chiudo. Perché metto a 120? Perché lo sapete, no? Quando apro si abbassa la temperatura, quindi aspettiamo 2 minuti che si riprende la temperatura e poi rimetto a 100, così lo faremo asciugare bene. Sono passati 5 minuti e adesso abbasso. Che dovete fare? Se per voi è tanto complicato, lasciate sempre a 100, così è complicata la vita, non fate le generate che faccio io, che poi mi inceppo anch'io. Allora, apro, smuovetela un pochino così. Che succede? Perché quelli superiori, quelli che stanno in alto, si asciugano prima di quelli che stanno in basso, quindi voi che fate? Cambiate il posto, rigirateli, no? Così vedrete che sarà asciugato uniformemente. Mi raccomando, quanto ci vuole? Ci vuole all'incirca una ventina di minuti, ok? Che si asciugano alla perfezione. Nel frattempo noi ci abbiamo da fare. Venite qua. Per tagliare il pesce mi affido il coltello perché dovrò levare la pelle del pesce. Ma sto pesce, che pesce è? Allora, a Roma lo chiamavano merluzzo, però è un nasello, è della famiglia dei merluzzi. È il pesce che si usa normalmente dai bambini. Questo è un filetto di nasello. Mi raccomando, potete prendere sia quelli piccoli che quelli grossi, dipende da voi. Più è grosso il nasello che trovate al mercato e più è costoso. Andate al pescivendolo, gli dite: oh, mi sfiletti per bene quel merluzzo, quel nasello che ho scelto, quindi vedete voi la pezzatura. Più sono piccoli più costano di meno, quindi partono da 10 fino ad arrivare a 20 euro quando sono tagli grandi, e voi gli dite: mi levi tutte quante le spine, come ho fatto fare io ai miei amici della pescheria Damiani. Poi che faccio?
Se volete potete fargli anche levare la pelle dal pescivendolo, se no ve lo fate a casa. In che modo? Coltello flessibile, quindi un coltello che serve per sfilettare il pesce. Poi faremo una bella lezione sui coltelli. Schiacciate così la lama, vedete perché è flessibile, e vado in questa maniera e cerco di sprecare meno ciccia possibile e di togliere solamente la pelle, come in questo caso, ok? Guardate che bello, lo può fare il pescivendolo, ma lo potete fare anche voi. Una cosa importante è controllare le spine. Allora, io faccio così e controllo se ci sono le spine, perché se lo devono mangiare i bambini, Mario che sta dormendo, che poi si sveglia, qui ci sono le spine. Come si levano? Pinzetta come questa qua. Questa qua l'ho comprata in un viaggio a New York, in Giappone, a Tokyo. C'è un quartiere che per noi andremmo matti, ragazzi. Voi che mi seguite, che vi piace la cucina, andreste matti, perché è soltanto roba di cucina. Vendono tutte cose della cucina, tutti accessori per la cucina, dai piatti ai coltelli, delle cose fantastiche, ragazzi. Allora, qui ce ne sta un'altra, ok, e ci siamo. Ah, perfetto, l'abbiamo tolte, dai. Come ne vogliamo fare questi bastoncini di pesce fatti in casa? Buoni, sani, perché sappiamo, guardate che pesce ci stiamo mettendo, sappiamo che sono filetti veri, non è roba ricomposta. Li facciamo così a bastoncino, non li faremo precisi come quelli che vendono, però li faremo buoni, più buoni, penso, sono sicuro. Ecco, così possono andare. Facciamo tutta la grandezza giusta, così la cottura sarà perfetta. Eccola qua. E questi sono pronti, dai, così. Camerone mi diceva, come fai a mettere le mani? Ma su 100 gradi si può stare, insomma. Allora, piano piano si sente che la parte sempre quella sotto è quella meno asciutta. Così, voi fatela con la spatola, se no poi mi sono bruciato per colpa tua, Max. Ecco, così. E sta andando benissimo, alla grande. È una cosa fighissima. Oggi vi insegnerò che faremo la panatura anche senza uovo. Perché sai, quel gusto dell'uovo sul pesce tante volte, secondo quello che andiamo a fare, non mi piace tanto. Quindi che ho fatto? Ho rubato un'idea. Allora, andai tanti anni fa, 4-5 anni fa, in un posto dove facevano soltanto arancine, non sto sbagliando, siciliano. E questo signore che ne faceva, vi dico, faceva un quintale di riso al giorno di arancine. Che faceva? Faceva soltanto questa cremetta, questa pastellina leggera di acqua e farina senza uovo. Quindi questo è il collante per far aderire poi il nostro panko. Prima ho messo la farina e poi ho aggiunto l'acqua. Deve essere di una consistenza fluida che bagna leggermente il pesce, non deve essere mappazzone. Capito a me? Mappazzone che vuol dire? Quel blocco così, a Roma si dice mappazzone, un blocco di pastella, no, deve essere una cosa leggera, un velo. Ecco qua. Vi ricordate quello che si... vabbè, non tutti se lo ricorderanno, io solo che sono vecchio, quando si faceva la colla per attaccare con acqua e farina. Ecco, questa è giusta, vedete? Che leggermente copre, velerà il pesce, ok? E poi metteremo il panco. Andiamo a vedere il panco a che punto sta, andiamo a vedere. Sarà fatto, ma sarà fatto sì. Ecco qua. È giusto. Eccolo qua. Allora, perché è giusto? Da che cosa si sente? Sentite sto rumore? È asciutto, si sente che è asciutto. Quindi da questo rumore capite che l'umidità l'ha persa e quindi è perfetto per fare quello che dobbiamo fare noi, la panatura. Lo metto qui dentro. Ecco qua. Guardate che bello, che soddisfazione! Questo che ho usato io è un pancaré, ma è un pancaré industriale. Se voi riuscite a comprare un pancaré artigiano fatto al forno è ancora meglio e più saporito, perché voi lo sentirete quando lo metterete al forno, c'ha un sentore leggero di alcol industriale, perché serve per conservarlo più a lungo, quindi compratelo anche artigianato, è meglio ancora. Adesso iniziamo a panare, quindi immergiamo qui dentro il filetto, vedete? Fatelo scolare bene, perché troppa farina poi diventa una cosa difficile da digerire. E poi lo metto qui però all'interno della ciotola col panko, schiacciate, fate aderire bene. Poi vi piace più panato, più croccante ancora, fate la doppia panatura, però io direi una panatura soltanto una volta per me è meglio, meno pane, anche perché i bastoncini per industriali, hai visto, no? Tanto pane, poco pesce. Invece dobbiamo fare il contrario, tanto pesce, filetto, buono, roba ricomposta, la maggior parte tutti quanti pesci ricomposti,
E mentre qui abbiamo invece un bel filetto vero, ragazzi, cioè è un'altra storia. Fate scolare bene, guarda camera uma, deve rimanere pochissimo attaccato di pastella, diciamo di quest'acqua e farina. Trasparente, guardate, un velo proprio, fatela scolare. Ok, fatela scolare bene, perché sennò poi è troppo mappazzone, lo ripeto un'altra volta. La temperatura dell'olio, quando è pronto l'olio? Allora, io vedo, vedete, ancora fa delle onde, si sta riscaldando, ma non è pronto. La butto del panco per vedere se frigge. Non frigge ancora, quindi evitate di mettere il bastoncino di pesce là dentro. Dovete aspettare ancora che si riscaldi, perché qua la frittura, lo sapete qual è, deve essere croccante, buona, e croccante diventa solamente quando abbiamo una cosa calda e una cosa che entra dentro, c'è uno shock termico leggermente fredda, temperatura ambiente, ok? Quindi avviene questa cosa. Poi l'olio deve essere bello caldo, quindi dobbiamo raggiungere una temperatura di 160-170 gradi, uscilliamo perché c'è un altro problema, così diventa croccante ma all'interno cuoce anche, se andiamo oltre brucia l'esterno ma non cuoce l'interno, invece poi ce lo vogliamo cotto noi. Per me l'olio è pronto, vediamo se frigge. Vedete? Vedete come fa? Siamo pronti? Che meraviglia, uno alla volta, se no abbassiamo troppo la temperatura dell'olio. Vogliamo il pesce croccante, vogliamo questi filetti di pesce croccante o bastoncini di pesce, chiamiamoli bastoncini, piacciono tanto a camera uma, a Mariuccio. Piano piano girateli così c'è il colore uniforme, aggiungiamo un altro, aggiungetelo con un tempo scadenzati, perché se no abbassate troppo la temperatura dell'olio. Ogni volta che mettete un qualcosa dentro di freddo si abbassa la temperatura dell'olio, quindi fatelo cadenzato, che ne so, dopo 20 secondi mettete l'altro pezzo. Guardate questo qua che bello. Non potete capire il profumo. Profuma sto fritto. È croccante già. Un altro pochino. Ormai non mi brucio più. Perché i polpastrelli proprio ormai sono diventati insensibili a tutto questo. Allora, poi i bastoncini che comprate normalmente già sono prefritti. Questi ragazzi li friggiamo noi. Guardate quale roba, che è? Vai, camera woman. Ragazzi, questa qua è la ricetta per tutti i piccoletti che mi seguono, e per i grandi a cui piacciono i bastoncini. Ecco qua. Poi continuo a friggere, non mi fermo. Allora, tanti mi chiedete di queste pinzette qua. Adesso oggi su questo video vi metterò il link dove potete andare a comprare. Oh, buoni, che qua sta mal brucia tutto. Però sa bello croccante quello. Vai, così. Camera Woman dice che sono croccantissime, ha rubato già uno, già vedete là, se l'hai mangiato. Assaggiamo? Aspetta, però un po' assaggiare. Camera Woman, guarda un po' qua. Guardate come li dà, quando li vedete così, i bastoncini, guardate qua che roba. C'è il filetto vero. Che bontà. Buonissimo ragazzi. Che bontà ragazzi. Fatemi fatelo fare a mamma, a papà, fatelo fare così il filetto di pesce. Che buono. La paura. Allora, a un certo punto che succede? Si forma sul fondo, la panatura si brucia, quindi poi può cadere che si attacca all'altro pesce che è andato a cuocere. Vedi, con questo armino ho levato tutto quanto il fondo sulla mia wok della panatura bruciata, ok? Perché si stacca, qualcosa si stacca, le briciole vanno sul fondo e si bruciano poi, no? Vedi? E adesso così diventa bella bianca, non aderisce nessuna mollichetta bruciata. L'ultimo pezzetto, dai! Ci siamo ragazzi, pronto, spengo tutto. Allora, il sale dopo, mi raccomando, se no la frittura si ammoscia, la famo ammosciare, mi raccomando. Adesso mettiamo, brucia? No, noi siamo forti, non brucia niente, vai, così, da maschi, vai. Guardate che filettini, signori miei, è arrivato Capitan Max, Capitan Max che mi porta i bastoncini di pesce, eccoli qua. Poi adesso qualcuno dirà, vabbè ma il limone? Te mossi il limone si gratta, non si mette il succo di limone ragazzi, un po' così sopra, un po' di profumo di limone
che è la cosa migliore. Poi un po' di sale, quello buono. E poi, mo tocca a me, aspettate. Sale, limone. Ragazzi, guarda che bello. Fresco, succoso. Che roba, croccante, sentite il croccante. È una cosa speciale. Oggi abbiamo imparato a far panco alla paratura senza uovo. Che vuol dire a fare? Like, commenti, mi fate ammazzare le risate quando vi fate. Un bacio da casa mia, ammazza è buono. Allora guarda qua papà che ti ha fatto, guarda. Quello puoi mangiare, un po'. Dai, assaggia. Lo sai che è il pescetto questo qua? Mamma mia! Sei contento amore? Per come fa il pescetto? Come fa il pescetto? Così fa. Com'è buono. Ragazzi, avete visto? Questa è la riprova. Certo, conta poco perché questo si mangia tutto, però sono buoni veramente. Dovete rifarli a questi piccolini. Che buoni che sono,